Cappellino. Guardate, arriva Pocoyo. Ciao Pocoyo. Ciao. Ops. Oh cielo. È tutto a posto, Pocoyo? Qualcuno di voi sa dire a Pocoyo cos'è che spazza via tutto in quel modo? Il vento. È il vento. Giusto, è il vento. Guardate, arriva Pato. Ciao, Pato! Ops! Oh no! Il vento ti ha portato via il cappello! Pato, che succede? Pato, ti prego, vorrei aiutarti, ma non posso se tu non mi dici cosa non va. Come, Pato? Dici che ti senti molto ridicolo senza il cappello. Ma Pato! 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 Giochiamo! Pato! Guarda, guarda, un elegante cappellino a nido d'uccello! Allora, andrai a giocare adesso? Oh oh! Pato! Pato! Pato, perché ti stai nascondendo da Pocoyo? Oh, temi che ti prenda in giro perché non hai il cappello. Pato! Giochiamo! Già, il problema con i cappelli di nuvole è che tendono a volare via. Ma Pato, sei proprio sicuro di voler indossare quel vaso di fiori come cappello? Cielo, non è il tuo genere. No, neanche questo. È un po' insolito. Questo ti dà un'aria... No, così sei proprio ridicolo. Diciamo tutti a Pato di smettere. Non è per niente male, direi. Sul serio, stai benissimo con quello in testa, Pato. Oh no! Oh, povero Pato. È davvero triste. Thank you.
Pato ha paura che ridiate della sua testa, Pocoyo. Sai, Pato, ognuno di noi ha qualcosa che non gli piace di sé. Ellie dice che è convinta di avere orecchie troppo grandi. E Runfottino dice che non vorrebbe avere colori così forti. Tu che ne pensi, Pocoyo? Troppo piccolo! E Pocoyo pensa di essere troppo piccolo. Io? Beh, io sono praticamente perfetto. No, anzi, forse sono un po' troppo alto. Ma gli amici non fanno caso a queste cose. Ti vogliono bene per ciò che realmente sei, non per il tuo aspetto fisico. Voi che ne dite? Vi piace ancora Pato, anche se non ha più il suo cappellino? Sì, sì, ti vogliamo bene, Pato. Anche senza il cappellino. Giochiamo. Evviva Pato! E addio al cappellino! Evviva Pocoyo! Ciao ciao, alla prossima!